salve ragazzi bentornati quest'oggi vi porteremo una versus di Naruto shippato oh, non vado a più oh, questo è buono oh, va bene oh, buono si riservi forza vai 2 costruzione uomo acqua il rischio di questo nome l'ultimo vero un luogo carlo lecce del basso il passate attenzione cazzo qualcosa no dai no nooo ho memorizzato il ciao sta venendo a piove vai a casa ahahahahahahah io potrei arrivare vingita con chissà siamo 1 a 0 potremmo arrivare a 3 se avranno un po' di tempo forse potremmo arrivare a di più vingita? vai vai vingita uguale? si ho perso per sbaglio no hai perso per sbaglio no hai perso meglio perdere di sbaglio o per ballo? meglio per sbaglio a me è un errore umano guarda questo tutto e questo si è il maestro della curva guardi tu che c'hai quello che l'ha dito che ti spara le fiamme qualsiasi posizione varia è chiappa mi sento offeso lo hai perso che fatto sei bagnato? Emozionato Spalini curiosi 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 vabbè vinci vabbè vinci capito ma la tos ho smussato uno street sharks ma risalviamo la grippa come no era giusto no ho smussato ora se arrivi a 3 a 13 faccio la faccia io voglio fare una squadra un po' un po' strana qui giochiamo kagashi dopo sharing e che squadra è quella? è lo sharing anche il sharing non ce l'aveva solo uno no ce l'aveva una data i vecchi dei comunque ce l'aveva la squadra fedele esatto ecco qua andiamo un uccelli fiamme e veleno i diri un uccelli in fiamme avvelenato ok cioè morto il maestro degli wood oddio questo oddio questo caccia la rana ragazzi caccia voglia di dire è bello è un uccelli no mettiamo qualcuno non grillo forse sarà questa del piano del palazzo a fianco sono bambi anneggia la miseria oh eeeh ho quella rana ma mi ha toccato mi hai cappato con la rana mi dovessi aver eliminato ma non mai ne ha eliminato e ne ha toccato il piano oh cosa succede nooo nooo una brutta dura malai nooo nooo è pure zanzara ma che è oggi zio ah nooo riappa il volo eeeh ma non va non va non va non va boh d mamma quando ti recupero più sì sì l'ultima volta è famoso una cazzata vido salvami Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti